Però vediamo gli spot di Ciro. Questo Ciro suona il mandolino. E passa il passo sotto un balcone, ma non si inquagliora. Tu non conosci il film, ma se ancora qui si gioca. Si muove a ritmo di musica. Gira in moto, sì. Se muove in giro, se e canta per... Guai. Why you? E Angelo Masullo. Tre canzoni napoletane. O Sarracino, o Sarracino. Tutte femmine vanno a murare. Ciro Mandolino canta, suona il mandolino e si muove a ritmo. Giochi preziosi. No, l'hanno bagnato. L'orso Ciro tiene a Napoli e fa un tipo esagerato. Napoli, tu si apri in mammore. Napoli si apri in mammore. E lui parla. Gira la palla. Dice ben 30 frasi. Napoli, yale yale. Ciro Napoli e giochi preziosi. Fai questo invece. Ehi, sono l'orso Ciro. Ma sei quello che parla. Adesso canto e ballo. Ecco voi, Ciro Show. Non c'è bisogno di una bambina con c'è. Masculetta. Una platea di altri Ciro. Tutti uguali. Che cos'è? Ma poi questi tutti uguali sono quelli precedenti, i modelli precedenti di Ciro. Oh mio Dio, cosa sono queste pubblicità? Ciro Show, canta e balla. Giochi preziosi. Chiamma bello a you. Ma tu chi sei? Sono l'orso Ciro. Ciro. Un orso che parla. A me piace parlare. E poi? A me piace parlare. A me piace la pizza. Il babà. Mi piace la pizza e il babà. Ma che cos'è? Ma è veramente caverna di Platone questo orso. Viva il solletico. Gira papà. Sono bello, ma va. Non prendermi per il muso. Oui. Dammi un bacio. Oui. Cacciamuso, pancia in mano. E lui parla napoletano. E Oddio, me la ricordo questa cantilena. Cacciamuso, pancia in mano. E lui parla. Faccia muso, pancia in mano e lui parla napoletano. Faccia muso, pancia in mano e lui parla napoletano. Faccia muso, pancia in mano e lui parla napoletano. Cazzo, è tornato tutto indietro come un boomerang. Ma no! Frate, no! Che ci possono essere? E comunque no, lo trovo già da piccola molto. Cioè, da un giocattolo che andava in pull. Sì, ma io sto guardando le pubblicità, sono io, perché stiamo pensando di comprarlo, dice fino a 30 frasi, ha detto Angelo Masullo, lo mettiamo come sostituto. Ma io assurdo. Salvatore. Aspetta, come Salvatore? Facciamo l'alleanza, arrivato. Tutto chi c'è? Questo fa ridere più del dovuto. Salvatore, facciamo l'alleanza. Sembra l'alleanza. No, non lo vendono. Però l'abbiamo trovato su eBay. Orso Ciro. Guaiù, io devo riguardare questo perché questo è veramente incredibile. Chiamma. Chiamma bello, guaiù. Ma tu chi sei? Sono l'orso Ciro. Un orso che parla. A me piace parlare. E poi? A me piace la pizza. Il babà. Viva il solletico. Gira papà. Sono bello, Ma va? Non prendermi per il muso. Oui. Dammi un bacio. Oui. Cacciamuso, pancia in mano. E lui parla napoletano. È Ciro. E dice un... Madonna mia, faccia muso, pancia mano e lui parla napoletano. Sacco di frasi. Pensa se oggi lo fanno ancora, fa le bestemmie invece. Le vernacchie.
vernacchie. Come è associata questa cosa in napoletano? Non lo so, non lo so. Le vernacchie perché il napoletano gli piace a pazzià. Il napoletano prende in giro prima se stesso, poi gli altri. È ilare. Questo era pazzesco. Yeah, questo è pazzesco. Questo era pazzesco. Questo è veramente Angelo Masullo però, Cioè, quello so io, ma questo è proprio Angelo Masullo. Me lo riguardo perché facciamo un'ora solo a guardare pubblicità di Ciro. L'orso Ciro suona il mandolino. E passa e passa sotto su un balcone, ma non si guagliona. Tu non conosci il film, si ancora così giovane. Si muove a ritmo di musica. Io mi giuro, Angelo, quando vuole cantare per sfottere, fa questa voce. Fa questa identica voce. E canta tre canzoni napoletane. Ma a fianco ci sono gli altri che ballano. Ciro Mandolino canta, suona il mandolino e si muove a ritmo. E poi gli buzzano l'acqua addosso. Allora, Sinas giustamente dice un orso. Ma pare più un leone che un orso. Perché tiene i capelli. E Angelo dice l'atto bene. Perché tiene i capelli, c'ha i capelli, allora sembra... Sembra... un leone, ma no, è un orso. Ma questo è il meglio. Qui sono l'orso Ciro. Ma sei quello che parla. Adesso canto e ballo. Ecco voi, Ciro Show. Non c'è bisogno di una bambina con gelo. Ma è assurdo il fatto che ci sta questa platea assurda. Ma Sulla ha detto, guarda WhatsApp. E passa sotto su un barcone, ma tu sei guaglione. È lui! È lui! Allora, è fermo. Tutto comincia da qui, da questa unica singola pubblicità. Chiamo bello a you. Ma tu chi sei? Sono l'orso Ciro. Ciro. Un orso che parla. A me piace parlare. E poi? A me piace la pizza. Il babà. Viva il solletico. Gira papà. Sono bello, Mamma. Non prendermi per il muso. Oui. Dammi un bacio. Faccia muso, pancia mano e lui parla napoletano. Da qui siamo arrivati a questo. L'orso Ciro suona il mandolino. E passa sotto su un balcone, ma non si guagliona. Tu non conosci il film, ma sei ancora così giovane. Si muove a ritmo di musica. Che poi canta tre canzoni napoletane, di cui una l'ha cantata Angelo Masullo. E passa sotto su un barcone, ma tu sei guaglione. Guaglione è uguale, io a ridere come un pazzo, perché praticamente Ciro Mandolino tiene la stessa voce di Angelo Masullo quando fa la vocina. È proprio visto, è tale e quale. Napoletane. O Ciro. Ciro Mandolino canta, suona il mandolino e si muove a ritmo. Però c'è, qui c'è l'extra, qui c'è l'extra. So Ciro, è canto tiro. L'orso Ciro tiene a napoletano. Napoli, tu si apri in mambora. Mi premi la zampa, la pancia e il... Io mi immagino stu creature che se porta... A parte che va allo stadio, ok, curva B palese. Ma mi immagino quest'altro bambino, non quello che lo compra e che lo muove, ma quello che gioca con il... Che c'ha? Che c'ha un Game Boy in mano. Quello col Game Boy che lo guarda e dice: ma che ci facci i miei compagni Tang? Ma che munnezze gente mi porta a pris. Chi se tene Ciro? Stammo con Game Boy. Chi se tene Ciro? Sto spicchiato. Ma giustamente poi spicchiato dovrebbe rispondergli: tu sei Rus marca pest. E vai dicendo che iso spicchiato. Questi io e Angelo Masullo, ecco qua. Ecco qua, io e Angelo Masullo, ecco, torna tutto. Ma ora mi premi la zampa, la pancia, il muso e lui parla. E parla. Dice ben 30 frasi. Un momento, ma è schiavismo, sfruttamento del lavoro minorile. Ma in questa pizzeria con il forno a legno, quello è un paese bambino. Dice ben 30 frasi. Napoli, yale yale. Ciro Napoli e giochi preziosi. Ma Ciro Napoli, se te lo porti allo stadio, si trasforma.
Cambiano le parole. Cambiano le parole. Dice arbitro tiene il corn. Oppure dice sina chiave. Ma il non plus ultra è questo Ciro. Perché qua c'è il multiverso. Aiù, c'è lo show di Ciro, ma in platea guardate chi c'è. Sono tutti gli altri Ciro precedenti, cioè tutti gli altri modelli di Ciro stanno lì. Oh, capolavoro! Ecco qua. Questa è la dimensione. Hanno fatto la bellezza di millemila pubblicità. No! Vuol dire che la gente si accattava. Vabbè, ma la gente se lo comprava, ma perché i napoletani stanno per tutto part. Non è che l'Italia ci amava, è che i napoletani hanno fatto l'Italia! Per questo i napoletani dappertutto! E non esistono pupazzi di altre regioni! Solo pupazzi di Ciro! Verrebbe da domandarsi, però, ci sono degli elementi di lore che in questo momento ci sfuggono. Perché Ciro suona per la sua spasimante, diciamo, no? Cioè, sta lì col mandolino in questo vicolo. Ecco qua, e si agita una figura. Ora, bisogna capire questa figura chi è. A chi appartiene questa silhouette? Eh? Perché la femmina di Ciro è la Cira, immagino, no? Però non esiste! Non esiste! Cioè, abbiamo cercato la Cira femmina, ma non c'è! Aiuto, volete sapere chi è la silhouette là dietro? Volete sapere chi è? È lei! È Martina Robottina! È la fidanzata di Emilio e Meglio! Perché Ciro, orso napoletano, Tromber de Femme, apprezzava tutto! E non ne lasciava passare nemmeno una! Tania, Barbie, pure la sorella di Barbie, finanche Martina Robottina! Anche la fessa robotica! Emilio era cornuto! Sì! Grande Ciro! Mio fratello! Martina Robottina, Martina Pecorina! Grande Ciro! Allo stadio, a rollare, a passare agli altri, a lanciare i fumogeni, a cantare sotto i vicoli, a scoparsi Martina Robottina! Grande! Mio fratello! Grande Ciro Mandolino! Oh, numero uno! Ma... Il tifosotto! Acchiappa sto gol! Forte tifosotto Napoli che parla. Se lo tocchi. Io tifo Napoli. Senti come parla. Forza Napoli. Passa palla. Siamo bello. Se morto. Bello, bello. Forza Napoli. E poi sei così soffice, soffice e amoroso. E glielo regalo a te. Oh. Sono bello, eh? Sì, e sei anche il nostro portafortuna. E ti portiamo allo stadio con noi per gridare insieme. Io tifo Napoli. Tieni. Uaiù, ma noi siamo proprio napoletani! Ma con me! Ma con me! La Paggio ha fatto Ciro Pezzotto! Ha fatto Tifosotto! Invece di Ciro l'orsetto napoletano, Tifosotto l'orsetto del Napoli! Tifosotto il Pezzotto! Ma che? Uaiù! Oh! Basta con questi stereotipi! Ma che cazzo! Non ci posso credere. Non ci posso credere, ragazzi. Ehi, io... Come? Cioè, non ce l'ha nemmeno un nome. Si chiama solo Tifosotto. Non si chiama Ciro. Ma è palesemente lo stesso. Ma poi qua c'era ancora Amsi. Oh, io resto... senza parole. Si chiama Carlo Finelli. Che il volto e sto tifoso espressione, cioè meno due pupazzi dello stesso tipo. No, è proprio il modello, perché il fatto che abbia i capelli, se
se gli cambi un po' pettinatura, cambia completamente fisionomia. È una cosa che ho notato vedendo le altre foto di Ciro Orsetto Napoletano. Gli cambi la pettinatura, sembra un altro personaggio. Tipo qua. Cioè, sono lo stesso identico pupazzo. Però guardate, il taglio di capelli diverso sembra un altro. Ma è così pure per gli altri modelli. Basta che c'hai i capelli un po' diversi. Sembra un altro. Oh, ragazzi, io non ci posso credere. Dopo questo sono totalmente demoralizzato. Assurdo. Assurdo.